Ma se sono caricati no, il vitello neanche ti va bene, il vitello neanche, il vitello porco Dio neanche ti va bene, il vitello neanche, le fettine di vitello non vanno bene, Cristo di Dio, le fettine di vitello non ti vanno bene, eh, le fettine di vitello non ti vanno bene, il vitello porco Dio neanche ti va bene, il vitello neanche, signore ascolta la mia preghiera, padre Carras, devi rispondere porca troia, madre Carras, Damien, la risposta Damien, anche venerdì Dio cane, figa nastro, Dio porco